Buonasera a tutte e a tutti. Già l'anno scorso ci saremmo voluti incontrare in questa bellissima piazza, ma il temporale non ce lo permise, per chi si ricorda. Invece questa sera col professor Le Breton, e siamo felicissimi perché è il suo primo anno al Festival Filosofi Lungo l'Olio, e ci auguriamo sia la prima volta di una serie, professore. Questo è l'augurio che sin da subito ci facciamo. E non saprei da che parte iniziare, perché già lui dice tutto nel titolo. Io però mi permetto di darvi un dettaglio importante. È tra le sue prime uscite dopo la pubblicazione in Francia di un libro che si intitola La fine della conversazione, punto di domanda. Ecco, Le Breton, con la finezza interpretativa a cui ci ha abituati, sa scandagliare nella nostra contemporaneità, tra le pieghe della nostra contemporaneità, sa dare delle risposte anche alle domande che vengono dall'intelligenza artificiale, che vengono da quello che Günther Anders avrebbe chiamato l'uomo antiquato, e ci ricorda che ci incontriamo sempre meno, e ci ricorda che sempre meno incrociamo il volto dell'altro, e ci ricorda nella società dell'ipercomunicazione che proprio la parola, che è la parola che ci salva, qualcuno di molto famoso lo disse, sta venendo meno. Ecco, è una denuncia che qualcuno deve avere il coraggio di dire, senza se e senza ma, di fare, per chi vuole, di condividere, senza demonizzare la tecnica, la tecnologia, ma nello stesso tempo tenendo alta l'attenzione sulla nostra umanità, sulla nostra corporeità. E allora il professor Le Breton noi l'abbiamo voluto anche per una parola che, come sapete, è diventato un neologismo, le blancheur, questo blancore, questa assenza di cui parla e che dice in italiano, forse non è stato tradotto benissimo, fuggire da se stessi, forse dice il professore meglio scomparire da se stessi. Cosa vuole dire? E poi mi avvio subito a presentarlo. Che in questa società in cui siamo soggetti di prestazione, siamo sempre sottoposti a delle prove, siamo sempre, fra virgolette, o ci sentiamo sempre, fra virgolette, sotto esame, siamo costretti, volenti o nolenti, cioè nostro malgrado, ad indossare moltissime maschere, al punto che dentro l'io, il soggetto, abitano più io. E al punto che il nostro soggetto, il nostro sé, non sa più come fare, va in tilt. E allora, davanti a tutte le maschere che ci si trova e che l'io si ritrova a dover indossare, ecco che allora c'è una strategia, quella del blancheur, che non è una fuga disperata, che non è un'introversione, come dire, quasi come dire, patologica, ma è un tentativo secondo me riuscito di perdere peso, di diventare più leggeri, di conquistare quella interiorità necessaria per fare ordine, per fare spazio, per capire davvero chi siamo. Di qui il riferimento importante che il professor Le Breton fa all'autobiografia come una delle forme, una forse delle più importanti, non solo per la catarsi che consente, ma anche per poter depositare nero su bianco, vergare su carta quello che noi siamo, ricostruendolo attraverso ricordi, vissuti, impressioni, sensazioni, emozioni, volti, parole. Bene, io non voglio assolutamente dilungarmi ulteriormente, passo a presentare il professor Le Breton, che è professore di sociologia e antropologia presso l'Università di Strasburgo, è membro del comitato editoriale di oltre 15 riviste scientifiche e membro di numerosi altri comitati scientifici. In oltre 40 libri, alcuni soggetti a riscritture e nuove edizioni, numerose curatele e saggi in collettami e riviste scientifiche, le sue ricerche si sono focalizzate sull'uso e le valenze culturali del corpo e sul significato sociale della fatica,
del dolore, affrontando in anni più recenti anche i temi dei comportamenti a rischio in età adolescenziale, temi sul volto, sul silenzio e dei disagi connessi con la sincronizzazione umana al tempo dell'urgenza che caratterizza i modi di produzione e comunicazione del mondo contemporaneo. Attento e intuitivo indagatore della modernità che scandaglia nella sua ampia e diversificata produzione saggistica, noi ricordiamo solo alcune delle sue numerose pubblicazioni: Il mondo a piedi, Elogio della marcia, La pelle e la traccia, Le ferite del sé, Sovranità del silenzio, Sociologia del rischio, Fuggire dal rumore del mondo, Camminare, Elogio dei sentieri e della lentezza, Ridere, Antropologia dell'homo ridens, A ruota libera, Antropologia sentimentale della bicicletta, Antropologia del corpo, La vita a piedi, Una pratica della felicità, Antropologia delle emozioni. Ecco, e poi questo Fuggire da sé. Ricordo e mi taccio immediatamente che sono in vendita naturalmente solo alcuni dei titoli del professore, e per chi fosse interessato naturalmente al termine della relazione è possibile poter fruire del firmacopie. Bene, ringrazio tutti per l'attenzione, ringrazio il nostro straordinario e unico pubblico e passo la parola con grande gratitudine al professor Le Breton. Grazie Francesca, grazie infinite, grazie anche a Paola e a Federica che traducerà le domande. Grazie anche a tutte e tutti. Perdonatemi il mio accento e gli eventuali errori di italiano che farò, soprattutto quando non sarò più davanti a un testo scritto. Per cominciare voglio ricordare un momento della mia infanzia che mi ha molto marcato e che è una delle origini di questo libro, Fuggire da sé. Quando ero giovane, nel gruppo di ragazzi del mio quartiere, 3 di noi si sono allontanati dal legame sociale. Erano là senza essere più là, ciascuno al suo modo, con delle famiglie differenti e che non possono... E che, la lumière n'est pas très bonne e che non potevano... Io voglio tentare di riassumere perché la luce non è importante e non vedo bene il mio testo. Ah oui, d'accord. Ah no. Ah ok. Io parlavo di questi 3 ragazzi che erano là senza essere più là, ciascuno al suo modo, con delle famiglie differenti e che non facevano nessuna difficoltà relazionale. Tra quei 3 era mio fratello minore. Oggi, 50 anni dopo, uno si è ucciso, un altro vive in un appartamento terapeutico e il terzo, mio fratello, è ancora in una istituzione. Per me questi ragazzi non erano matti. Era quasi come se questo stato di assenza progressiva fosse una scelta, non in un senso cartesiano, razionale, ma piuttosto una conseguenza di una necessità interiore. Il risultato di una forma di malinconia nella relazione al mondo, la volontà di fare lo sciopero della loro esistenza, ma con una dolcezza, una lentezza, come per non disturbare gli altri. Naturalmente, all'epoca, tali situazioni
erano rari, ma oggi non è più il caso. Parlerò della tentazione di scomparire di sé, della scomparsa del desiderio, il fatto di distaccarsi dalle restrizioni dell'identità che impongono responsabilità personali, familiari, professionali, sociali. Talvolta essere sé è uno sforzo che non finisce più. L'esistenza ci pesa, sia pure per un breve intervallo, vorremmo sottrarci agli obblighi che ci impone. In certo modo vorremmo prendere una vacanza da noi stessi, tirare il fiato, riposarci. Entriamo in una società spettrale dove anche nelle strade gli occhi sono abbassati sullo schermo in un gesto di adorazione perpetua e non più aperti sul mondo circostante. In gran parte i nostri contemporanei sono oggi quasi sempre prostrati. Uso deliberatamente un vocabolario religioso davanti al proprio cellulare che li spinge in avanti e li mantiene davanti al mondo in una sorta di ipnosi senza fine. Spesso parlano da soli per strada o tra gli avventori di un caffè o di un ristorante, commentando di continuo ciò che fanno. Ciò che dicono non importa. Ovunque attorno a noi il cellulare è un quinto arto, ancora più o meno staccabile, prima che venga a breve innestato a una mano o a un orecchio. Non abbiamo mai parlato così tanto, ma non abbiamo mai parlato così poco insieme. Questi innumerevoli contatti quotidiani assomigliano a un rilancio tecnico di conferma di sé e di mutua esistenza. Sono comunicazioni senza volto, senza presenza, a distanza, che spesso si diffondono pubblicamente senza timore di disturbare gli altri. Anche il pasto di famiglia, un tempo luogo di trasmissione, tende a scomparire. Ognuno arriva quando vuole e va in cucina a prendere i piatti pronti acquistati al supermercato, prima di abbandonarsi al suo schermo personale. In molte famiglie il pasto diventa un'assemblea di zombie che mangiano con una bocca distratta, poco attenta al gusto del cibo, nell'indifferenza alla vicinanza degli altri, tutti assorbiti dall'ascolto personale della loro playlist. La consultazione dei loro telefoni cellulari o dei loro schermi vari. Molti dei nostri contemporanei si sentono abitualmente fuori sincronia con le molteplici temporalità che si intrecciano con la loro esistenza e raramente sono in armonia con i loro diversi impegni. La corsa professionale si paga spesso con la rinuncia al tempo familiare o personale, con la compressione di molte attività simultanee senza soddisfarne nessuna. L'immenso accumulo delle tecniche
con un'accelerazione folgorante dagli anni 2000, lunghi da liberare gli uomini e diminuire le tensioni o la fatica, al contrario, non cessa di aumentarle. Tutto accelera. Le tecniche, il ritmo della vita e le trasformazioni sociali danno la sensazione di una corsa folle che non si ferma mai, nonostante l'esaurimento. Continuiamo a guadagnare tempo per scoprire che ne abbiamo sempre meno. Viviamo in una società dell'effimero, della volatilità, una società liquida, dice Zygmunt Bauman. Lo zapping e il surfing diventano morali essenziali del rapporto con il mondo, un modo di giocare in superficie per evitare di scegliere e moltiplicare le esperienze senza impegnarsi. Ma un legame sociale fondato su attaccamenti provvisori, impegni a breve termine e sempre modulabili, impedisce di costruirsi pienamente come soggetto e di proiettarsi nel tempo come attore a pieno titolo. Solleva la questione di un riconoscimento non più legato all'immediato o alle circostanze, ma più intimo e radicale, che possa assicurare una legittimità all'esistenza. L'accelerazione del cambiamento sociale implica parallelamente l'obsolescenza delle esperienze e della memoria. La velocità non lascia più il tempo di registrare gli eventi, produce l'oblio, fornisce solo intensità, non lascia traccia, a differenza della lentezza. Io cito Milan Kundera che diceva: il grado della velocità è direttamente proporzionale all'intensità dell'oblio. Fine della citazione. La velocità indotta dagli universi numerici è un'eclissi del mondo, volatilizza lo spazio e il tempo, dissolve i paesaggi, rende il corpo sempre più passivo. Queste tecnologie, lunghi da diminuire le tensioni o la fatica, non cessano al contrario di aumentarle, di distruggere il gusto di vivere e la vita in comune. Alcuni accettano queste accelerazioni, prosperano e si arricchiscono investendo una parte importante della propria vita in questo universo dell'urgenza e della comunicazione. Oppongo comunicazione a conversazione, per me non è lo stesso statuto ontologico, antropologico. Voilà. E siamo oggi in un mondo della comunicazione e sempre più meno della conversazione. Non hanno comunque più tempo per la conversazione, che sembra loro anacronistica, lenta, inutile, senza funzionalità. Per altri, questa tirannia della disponibilità porta al desiderio di scomparire, di non dover più rispondere continuamente di sé, di sfuggire alle definizioni sociali vincolanti, di ritirarsi dalle imposizioni di status o di ruoli richiesti dal legame sociale per calmare il gioco o di ritirarsi, come delle specie di monaci secolari impegnati a compromettersi il meno possibile con l'andazzo del mondo. È un desiderio di dissociarsi
parzialmente da se stessi, di rendersi più o meno invisibili, di rimanere infinitamente discreti, di non dare più presa, di liberarsi, almeno in parte, del fardello dell'io. La corsa sfrenata a guadagnare tempo si trasforma in un rallentamento obbligatorio sotto forma di una sofferenza che paralizza gli individui che vivono di dolorosi cancellamenti di sé, per esempio depressione, burnout o la sindrome da deficit di attenzione des enfants, dei bambini, pardon. Quando un adolescente viene come soffocato da tutte le attenzioni che desidera portare sul mondo. A volte l'individuo è lì per un momento, a volte non c'è più, o c'è solo come presenza fantasma. Alcuni fanno una sorta di sciopero dell'esistenza, restando sul ciglio della strada come spettatori indifferenti, rifiutandosi di seguire le orme degli altri. Si ritirano nel proprio intimo per partecipare il meno possibile al legame sociale. Non si tratta di scomparire da sé in senso letterale, ma di cancellarsi dai vincoli d'identità propri, delle responsabilità sociali, professionali, familiari, amichevoli, divenute saturanti. Vivere un'esistenza a voce bassa, minima, come in sordina. Ricerca paradossale di una spersonalizzazione in un mondo dell'immagine, del look, dello spettacolo, dove è importante essere iperpersonalizzati. Vivere sulla scala della socialità comune è un'esigenza troppo divorante per questi esiliati dall'interno. Reclusi escono il meno possibile per risparmiarsi ogni incontro se non sentono la forza di sostenerlo. Conservano le proprie risorse interiori e diventano eremiti tra la folla. A volte rimangono nel circuito, ma non vi prendono più parte. In altri tempi, questi uomini o donne avrebbero trovato un alloggio e una vocazione nei monasteri o nelle abbazie. In questo universo della padronanza che si impone nell'ambiente delle nostre società neoliberali, ciò che ho chiamato il biancore e la blancheur nel mio libro Fuggire da sé è una paradossale volontà di impotenza, la ricerca di una relazione smorzata agli altri, una resistenza agli imperativi di costruirsi un'identità nel contesto dell'individualismo democratico delle nostre società. L'individuo è sollevato dallo sforzo di essere se stesso, non ha più alcuna responsabilità verso gli altri e la propria esistenza. Si trova nel limbo, né nella vita, né nel legame sociale, né completamente dentro, né del tutto fuori. In francese si dice j'ai un blanc, o un bianco, per evocare una dimenticanza, un'assenza, una sorta di parentesi. Ciò che ho chiamato la blancheur è un distacco dall'identità, un non luogo in cui vengono meno i vincoli imposti dal mondo circostante. È un abbandono
nato dalla difficoltà di trasformare le cose. Risponde al senso di saturazione, di troppo pieno, provato dall'individuo. Costui mantiene la propria esistenza come una pagina bianca per non perdersi o correre il rischio di essere toccato dal mondo. Non gli interessa più nulla, vaga nella terra di nessuno, di cui ha bisogno per riprendere fiato, per allentare le tensioni che gli sono proprie. Smette di controllare la propria esistenza e si lascia affondare. Non desidera più comunicare, parlare, né avere degli scambi, né proiettarsi nel tempo, né partecipare al presente. È senza progetto, senza desiderio, non ha nulla da dire. Non gerarchizza più le situazioni che per lui sono uguali e valgono soprattutto per il non coinvolgersi mai. Lasciarle fluire senza prendere la minima parte, facendosi trasportare dal loro movimento. Non sempre la vita si risolve nell'evidenza, spesso è fatica o condizione precaria. Il biancore è la risposta che l'individuo dà alla sensazione di essere saturo, troppo carico. È la ricerca di un rapporto attenuato, smorzato con gli altri. È la resistenza da opporre agli imperativi di costruirsi una identità in questo contesto. Io vedo che mi ripeto, perdonatemi. Non è la stessa traduzione, ma io continuo. Tra il legame sociale, tra il legame sociale e il nulla si delinea un territorio intermediario, una maniera di fare il morto per un momento. A volte, come lo dicevo, la depressione, il burnout, il venire meno del rapporto significativo con gli altri e con la propria vita spezzano il narcisismo. L'individuo perde la presa sul proprio corpo. Il significato viene meno, il vuoto si chiude su di un sé espurgato, ma la morte è ancora lontana. Non soltanto il corpo è provvisoriamente sospeso, lo è anche l'individuo nella sua interezza. Lo è anche l'individuo nella sua interezza, e così pure i suoi pensieri, gli investimenti, il rapporto con il mondo. Conserva la vita come fosse una pagina bianca che gli serve a non perdersi, a non correre il rischio di farsi coinvolgere e toccare dal mondo. Giace inerte nell'indifferenza delle cose, liberato dallo sforzo di essere se stesso, e talvolta ignora realmente chi è e dove si trova. Non avverte più alcuna responsabilità nei confronti degli altri e della propria vita. Il mondo non lo riguarda più ed egli vaga erabondo in una terra di nessuno, della quale ha bisogno per riprendere il fiato, allentare le tensioni che lo attagliano. La scomparsa può essere un'abrasione dei significati che trattengono l'individuo nel mondo, una breve esperienza di spossessamento. La clinica dell'adolescenza abbonda in questo caso di figure che cercano addirittura il coma, per esempio nell'alcolismo,
nell'alcolizzazione e nei giochi d'asfissia o in altre forme ancora di vertigine, in cui il giovane sprofonda pur e di non diversi più pensare dolorosamente presente nel mondo, perduto nel suo biancore, senza identità né possibilità di essere identificato, l'adolescente si sottrae a ogni comunicazione, sebbene il suo corpo sia sempre lì. Non ha più nome, non dà più risposte, si offre in forma di enigma. Io sto parlando piuttosto della ricerca del coma nell'alcolizzazione. A nulla serve scuoterlo per tentare di risvegliarlo. È tenuto immerso nell'esilio interiore della sua sincope, quella sorta di sospensione della coscienza dalla setta che non controlla azioni e gesti, o dalla corazza farmacologica, dall'alcol o dalla droga che lo sottraggono al normale legame sociale. Può anche essere il computer a farlo sprofondare nella sua second life. Bon, io voglio terminare la mia relazione su una nota più felice. Non è che faccio una morale. No. Il mio lavoro non è un lavoro di moralista, ma di antropologo. Penso che sto descrivendo il mondo e non giudicandolo. Bon. Ma devo finire su questa... Voilà. La scomparsa di sé è vissuta dagli altri come una diserzione, un isolamento al di fuori del legame sociale. Suscita della riprovazione o dell'inquietudine, ma l'individuo non ne ha bisogno, al di là della situazione, ha la sensazione di non avere più nulla da dare, di essere troppo esausto per continuare a praticare lo sforzo di vivere. Non oppone che la propria inerzia alla volontà altrui di rimetterlo in moto. Attività di successo diventano oggi forme di resistenza. La scrittura, la lettura, la creatività in generale, il giardinaggio, il viaggio, la meditazione, la capanna nel bosco, eccetera, eccetera, eccetera. Sono altrettanti rifugi, sono luoghi in cui nessuno è più responsabile, una sospensione felice e gioiosa di sé, una deviazione che riporta a sé, dopo qualche ora o qualche giorno o più, rallentare e ritrovare un controllo sulla propria esistenza, una presenza al mondo e a sé che si accompagna a una attenzione all'ambiente e agli altri, che porta all'elogio del silenzio e inoltre all'aspirazione alla disconnessione. L'immenso successo planetario della marcia nelle ultime ventine d'anni costituisce altresì un modo felice di mettersi in disparte. I camminatori diventano anonimi sulle strade, finalmente disponibili alla loro esistenza. Si prendono il proprio tempo e non lasciano più il tempo di prenderli e divorarli. Anacronistica nel mondo contemporaneo della velocità, utilità, rendimento, efficienza, la marcia è un atto di resistenza civica che privilegia la lentezza, la disponibilità, la conversazione, la curiosità, l'amicizia, la gratuità,
la generosità, l'interiorità, eccetera. Tutti valori decisamente opposti alle sensibilità neoliberali che condizionano ormai le nostre vite. Costoro sono uomini o donne che cercano di cambiare il proprio rapporto con il mondo, abbandonano i punti di riferimento familiari per mettersi in una situazione di scoperta, di reinvenzione di sé. Camminare è spesso una deviazione per ricomporre frammenti sparsi dell'io. I camminatori vivono una sorta di movimento di respiro nel ritmo del mondo, all'altezza della loro esistenza. Si sentono infinitamente vivi. Sui sentieri la conversazione riprende tutta la sua sovranità. Il camminatore lascia a casa il proprio stato civile, la sua storia, le sue preoccupazioni, le sue responsabilità. È libero dai vincoli d'identità, libero del fardello dell'essere sé. Le tensioni legate alle responsabilità si allentano. Per una durata più o meno lunga, il camminatore cambia la propria esistenza e il proprio rapporto con gli altri e con il mondo. È uno sconosciuto sulla strada o sui sentieri. Non è più impegnato nel proprio stato civile, nella propria condizione sociale, nelle proprie responsabilità verso gli altri. Camminare equivale a mettersi in congedo dalla propria storia e abbandonarsi alle sollecitazioni prodigate dal cammino. Lasciare la propria casa è, in senso reale e simbolico, una presa di distanza, un modo di vedere le cose diversamente, un riordino del caos interiore. Non elimina la fonte di tensione, ma cambia lo sguardo su di essa. Non è mai la vita davanti a noi, ma il significato che le diamo, i valori che mettiamo in essa. Grazie con la vostra pazienza. Vi auguriamo una buona notte e vi aspettiamo ai prossimi incontri. Grazie mille.